Allora, noi siamo i Kletz Roim e proponiamo appunto un repertorio di musica ebraica dell'Europa orientale. Diciamo che Kletz Roim è un po' un gioco di parole che abbiamo voluto fare noi, in quanto Kletz è appunto il suffisso della parola klezmer, che vuol dire strumento della melodia, che rappresenta questo tipo di musica. E Roim significa invece Roma in lingua yiddish, quindi in ebraico, ed è un po' un gioco di parole che ci siamo inventati per riconoscere la nostra musica, da dove veniamo e che tipo di repertorio facciamo. All'interno della scena musicale italiana il nostro gruppo sicuramente si può inserire in un fenomeno di riscoperta della musica etnica in generale, cioè la musica legata alle tradizioni popolari. E questo qui per noi significa, per esempio, il fatto che dal punto di vista dell'attenzione del pubblico riusciamo a catturare gente che non è esclusivamente interessata alla rinascita dell'attenzione verso la cultura e la musica ebraica, ma che è interessata in generale ad ascoltare una musica che sia ricca di melodie e di ritmi che siano legati a, per esempio, a ritualità semplici e importanti comunitarie. A noi invece piace far parte del fenomeno della vera world music, la musica etnica che fa incontrare popoli diversi, musiche lontane che però scoprono in modo sotterraneo delle vicinanze insospettabili. Nel nostro progetto, il progetto di Kletz Roim, la voce femminile all'interno del gruppo è sicuramente un fenomeno abbastanza particolare. Non molti gruppi utilizzano la voce e non molti gruppi utilizzano la voce femminile. Negli Stati Uniti c'è una certa diffusione del repertorio sefardita, per cui ci sono molte cantanti anche che vengono da una tradizione classica, che hanno studiato il repertorio. In particolare io spesso racconto delle storie d'amore, di incontri. In qualche caso ci piace anche utilizzare dei testi delle liturgie religiose, delle liturgie ebraiche, però chiaramente lo facciamo in maniera molto molto fresca. Chandelier de feu d'un cristal, brème et une stein, hebek vesse sein, stensem kennen fouillage.